Mokra! Vai con onore! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il tempo è denaro, sai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non ho un bersaglio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Devo avvicinarmi. Grazie a tutti. Divertiti. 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 Vai con onore. Forza. Forza. Addio. Addio. No. Divertiti. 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 Grazie. Prima devo avere un bersaglio. Non ho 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 un bersaglio. vittoria! No, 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 no. Avanza verso la vittoria!